Quante vintage da parte, mamma mia, serbatoio dell'odio, e quanto è incredibile, è emesico, è assolutamente in bella questa vita, solo noi, siamo noi peschi, pescoline, anche leggi, di sottospecie di uomini, possiamo danneggiarla, dobbiamo solo pensare di mettere questo volentato, guardalo, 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 guardalo la Smart, che ha salvato la vita la Smart, o il farti pensare che ha un prodotto italico, o un teatolico in garage, solo noi, olli, su domani dementi, possiamo prendere una boboletta e scrivere sul volo dei flamini, solo noi, in sottospecie di essi domani possiamo lamentarci in una giornata di sole, a ottobre, a ottobre, a ottobrata romana, a ottanta tresco, a ottanta quattresco, il giorno di agosto, e lamentarci, perché magari c'è il traffico, che non vedo, dove, ma mi sembra, ho fallito nel lavoro, sarebbe solo colpa mia, mi snazica la macchina, succede, ma di che stiamo a parlare, ma di che volevo parlare, ma di che volevo lamentarsi, tutto quello che sentiamo e vediamo ogni giorno, in questo mondo, fantastico, quanto folle, strepitoso, quanto irrazionale, come una piega, un cosnaus, di mercoledì, andando a fare il mio, andando a cercare fortuna, andando a cercare di ottenere e raggiungere gli obiettivi, che mi sono prepisciato, che solo io posso centrare, che solo io posso fallire, no Alpi, no Tomie, questa vita è meravigliosa, solo noi possiamo rovinarla, secondo te, sto male? Strauss, bella per te, anche un po' a Babauce.